nella cuccia desiderio di monumenti che il tempo ha consumato illusioni di pratiche il vento crudele ha seccato i miei ricordi di luce e di sole sono troppo lontani perché adesso l'amore mi sfugge fra le dita commento perché l'amore è quello che riesce a concepire al filtro della tua evoluzione e tu l'amore non l'hai più riscaldato da tempo nella cuccia della coscienza